che ti guardi bravo vai vai cura guardano me perché sono figa come parli e mi piace essere guardato non si ti piace essere guardata perché i grilli ecco perché che ci avrei io i grilli per la testa vera dai del resto è normale se femmina è certo femmina quindi zoccola no no per favore almeno oggi però risparmiami i tuoi monologhi del femminismo dai e poi avrai tutta la vita per farmene